Però chi se la sente, riveda con me, Beato chi opera la pace sarà detto figlio di Dio. Beato chi opera la pace sarà detto figlio di Dio. Nella nostra Italia, perché fedele alla sua tradizione umana e cristiana, usurisca i valori della fraternità e della pace. Beato chi opera la pace sarà detto figlio di Dio. Per Enzo, Alfonso, Giovanni, Filippo, Massimiliano, Alfio, Daniele, Giuseppe, Ivan, Domenico, Orazio, Andrea, Massimo, Silvio, Emanuele, Pietro, Alessandro, Marco e Stefano che hanno servito la patria fino al sacrificio della vita e per i caduti nella difesa del bene comune e anche per i feriti recenti in Iraq. Perché il Signore li accolga nella pace dei giusti e il loro ricordo sia per tutti noi monito e efficace alla lealtà e alla concordia. Amen. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente discenda su questa memoria e su tutti noi nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Amen. Amen.